Ciao ragazzi, sono Giuseppe del Tipico Italiano Quello di Trima è uno dei più rinomati hotel della nostra città e oggi vedrete qualcosa di davvero straordinario all'interno dei suoi cessi Grazie all'utilizzo di questo microfono e di questa microcamera andremo a realizzare qualcosa di davvero inaspettato Curiosi? Vedete con me! Lui è Vladi del Tipico Italiano e oggi sarà un nostro complice No, no, non so Salve Salve Buonasera Buonasera Salve, come va? Un bel giubbotto Dove l'ha preso? Io risolto di comprare un zara È stata una giornata dura oggi Salve Ciao Com'è? Un maglione che ho sempre desiderato Lo vorrò spinaci Non mi prende per pazzo ma io, di solito, mentre piscio parlo E quindi niente Mi è stato un piacere Lei la posso stringere davvero la amo perché sono È uno scherzo È uno scherzo Giovedo, qua è uno pesce Capito? No, no, ci vuole vedere No, ci vuole vedere La camicia è stile posentino, anche il bello rosso-blu Eh, con gli occhiali comunque Dove fare il viso più largo Andate a parlare per caso Che bel pistolino che hai Che c'è? Dovete il disagio? A me non mi stanno le giacche Se no Non le sarei proprio Messe Bisogna fare così che se no le gocciole Non muovino bianco Sulla mutanda poi fanno un lavone Certe volte Non lo so, piscio strano Non vorrei che Per quell'ultima visita dal medico, no? Sono stato frasera Che poi il mio medico diceva di essere strano E mi ha detto Guarda, tu hai la pendenza a destra No, è che Mi sento so Mi dispiace Buonasera Oh, oh Oh, oh Oh, oh Oh, oh Testa camuca C'è la telecamera C'è la telecamera Non lo scherzo Gli scherzi da di fama E' una puttana Ma mi dico a volte, no, eh Non lo scherzo C'è la telecamera lì Saluti Grande Grazie Fiscia, fiscia La saluto E' la fiscia Ma che dico Non sei lavato? Perché è? Si, ma che è? E' Milano La lei si lavava Comunque Non gli ho iniziato E' stato un piacere Venti cazzo E io mi guardo la mano tutta fisciata Giovei E ma che cazzo Di solito non ho Ma forse stai Ma si è proprio un giulato Ma la tocco E ma che cazzo Ma la tocco Ma le tocca E' un piacere E mi guarda te Ma la cintura Guarda Lo stesso colore della mia No, più o meno Arrivederci Arrivederci Signora Non c'è la pendenza a destra Adesso ho capito ma può portare qualcosa Ora un saluto prima di andare Prima di andare Mi ha fatto piaciare riconoscerla di prego Pontevano di baciarla Ragazza Ragazza Oddio mio Ragazza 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 Ragazza